Mi sono chiesta, ma come sarebbe Toxic della SED se la cantasse la ragazza protagonista di questa canzone? Sei bella, mi hai detto, non ti credo tanto Sei fredda, mi hai chiesto, cosa avessi dentro O se mi rossi più del rossetto, non so se le visti durante il sesso Se tu almeno rimanessi qui, non prenderei delle menti Ci prova a dire no, ma la uso contro i mostri Sono sotto shock da una relazione toxic Pensavo che davvero fosse la mia meta L'antice mi ha portato via pure la mia anima